Eccoci in settimana, in settimana verde in gita con la scuola Dove siamo appena stati Carlo? Nel tuo culo A Bergereto A Bergereto Si trova nel culo di te Io penso perciò Io penso che Sua mare è la principale Mi sa che questo video non lo metterò su YouTube Io credo che ci arriverà Guarda le espressioni di tappo in questa foto Leo, spara qualche stronzata Mi sento l'uomo Mi sono tolto in questo progetto Tra i grandi romani